Tentò la fuga in tram, verso le sei del mattino, dalla bottiglia d'Orzata, dove galleggia a Milano. Non fu difficile seguirlo, il poeta della vagina, la sua anima accesa mandava luce di lampadina. Gli incendiarono il letto, sulla strada di Trento, riuscì a salvarsi dalla sua barba, un petti rosso da combattimento. I polacchi non morirono subito, e inginocchiati agli ultimi semafori, rifacevano il trucco alle troie di regime, lanciate verso il mare. I trafficanti di saponetti mettevano pancia verso l'est, ci si convertiva nel novanta, ne era dispensato nel novantuno. La scimmia del quarto Reich, ballava la polca sopra il muro, e mentre si arrampicava, le abbiamo visto tutti il culo. La piramide di Cheo, volle essere ricostruita in quel giorno di festa, masso per masso, schiavo per schiavo, comunista per comunista. La domenica delle salme, non si udirono fucilate, il gas esilarante, presidiava le sperate. La domenica delle salme, si portò via tutti i pensieri, e le regine del tuo culto, affollarono i parrucchieri. Nell'assolata galera patria, il secondo secondino, disse a baffi di Sego che era il primo, si può fare domani, sul far del mattino, e furono inviati messi, fanti, cavalli, cani ed un somaro, ad annunciare l'amputazione della gamba, di Renato Curcio, il carbonaro. Il ministro dei temporali, in un tributio di tromboni, auspicava democrazia con la tovaglia sulle mani, le mani sui coglioni. Voglio vivere in una città, dove all'ora dell'aperitivo, non ci siano spargimenti di sangue, o di detersivo. A tarda sera io e il mio illustre cugino di Andrade, eravamo gli ultimi cittadini liberi, di questa famosa città civile, perché avevamo un cannone nel cortile. Un cannone nel cortile. La domenica delle salve, nessuno si fece male, tutti a seguire il feretro, del defunto ideale. La domenica delle salve, si sentiva cantare, quante belle giovinezze, non vogliamo più impecchiare. Gli ultimi viandanti si ritirarono nelle catacombe, accesero la televisione e ci guardarono cantare. Per una mezz'oretta poi ci mandarono a cagare. Voi che avete cantato sui trampoli e in ginocchio, o i pianoforti a tracolla vestiti da pinocchio, voi che avete cantato per i longobardi e per i centralisti, per l'Amazzonia e per la pegunia, nei palastilisti e dai padrimaristi. Voi avevate voci potenti, lingue allenate a battere il tamburo. Voi avevate voci potenti, adatti per il baffanculo. La domenica delle salve, gli addetti alla nostalgia, accompagnarono tra i flauti, il cadavere di utopia. La domenica delle salve, una domenica commentante, il giorno dopo c'erano i segni di una pace terrificante. Mentre il cuore d'Italia, da Palermo ad Aosta, si gonfiava in un coro di vibrante protesta.